Buongiorno, posso chiedere un commento No, non posso commentare nulla, mi spiace. Buche cucite nella scuola media di Treviso finita nell'occhio del ciclone dopo che due famiglie musulmane hanno espresso la volontà di non far studiare la Divina Commedia ai loro figli. Una richiesta arrivata dopo che l'insegnante aveva invitato gli studenti che non frequentano le lezioni di religione a chiedere ai propri genitori se fossero d'accordo o meno sulla possibilità che seguissero le lezioni sul poema dantesco e in generale sulle opere che hanno riferimenti religiosi. I due ragazzi hanno così iniziato lo studio di Boccaccio parallelamente al resto della classe. La decisione dell'insegnante sarebbe nata per evitare, come già le sarebbe accaduto in passato, problemi con le famiglie di religione diversa da quella cristiana. Di quanto accaduto nell'istituto trevigiano se ne sta occupando anche il ministro dell'istruzione Valditara, che durante la conferenza stampa al termine del Consiglio dei Ministri ha annunciato un'ispezione nella scuola. Abbiamo disposto un'ispezione per verificare come stanno effettivamente i fatti, perché oggettivamente una esclusione dal programma scolastico del pilastro, di uno dei pilastri della nostra letteratura, della nostra storia della letteratura, per motivi che non si sa bene, religiosi, culturali o doglianze di qualche genitore, francamente non abbiamo ancora ben capito, è del tutto inammissibile. L'ufficio scolastico regionale, dopo aver inizialmente annunciato l'invio di una nota, ha fatto sapere che interverrà solo una volta conclusa l'ispezione ministeriale che è già stata avviata, una vicenda destinata a far discutere e che divide gli stessi genitori. No, non esiste, perché siamo in Italia, quindi chi viene qua si adegua ai nostri usi e costumi. È giusta l'ispezione e che gli ispettori poi decidano il resto. L'ho fatto bene, però a esentare che non conoscano Dante Alighieri e la Divina Commedia, ma perché, perché mette Maometto all'inferno? Può essere. E comunque secondo lei insomma, è offensivo per l'Islam? Sì.